conosciuto anche il presidente dell'associazione, ecco qua, e qui sono i primi giocatori, avete visto Bardin con i baffi sulla sinistra, il preparatore dei portieri, Marco, quindi Sanna. Cozza, Marco Sanna, Minotti, Muzzi, ripeto, si tratta di immagini di 20 minuti fa. Eccoli qua. Ci alzate l'audio di fondo in studio, grazie. Non ci sono fischi, non ci sono contestazioni di nessun genere. Anzi, Crisponi, l'operatore, Porceddu ci dicevano che addirittura il pubblico cercava di tirare, ecco, vedete, i tifosi cercano di tirare su il morale ai giocatori. Sì, è una cosa curiosa, che non... in altre città non sarebbe mai successa una cosa del genere. In altre città sarebbero diventati nemici della patria, insomma. Invece qui capiscono il dramma, capiscono il momento che stanno attraversando, anche da parte del pubblico. Cavalieri che ha... Guarda. A questo punto credo che di questi giocatori nessuno vorrà andare via, a meno che non ci siano... Tra l'altro Tovalieri, colui che non rientra mai dalle trasferte, no? Perché il lunedì sto a casa, la domenica sera partiva quando il Cagliari giocava in casa, oppure andava a Roma quando il Cagliari giocava in trasferta. Il Cobra ha segnato anche oggi, gli autografi, nonostante la sconfitta. Vale più il buffetto di quel ragazzo che... Incredibile, eh? Però è così. È un gran pubblico questo. Massimo, posso una battuta veloce? Abbiamo perso la partita più importante della mia carriera, della nostra carriera. È che non siamo stati in grado di onorare il pubblico sardo che ci ha seguito e ci volebbe. Ciao lui. Luis, hai visto, hai seguito anche tu la partita? Un tuo parere? Ma oggi secondo me il Piacenza è stato più forte fisicamente e mentalmente. Dopo l'1-0 loro ha costruito abbastanza palagolo. Il Cagliari era lì che è un po' impaurito qua. Penso che per mio punto di vista il Piacenza meritava soprattutto la vittoria. Il pianto finale di Tovalieri è emblematico di tutta la stagione? Non meritavamo di vincere. Forse oggi è stata la più brutta partita che abbiamo giocato tutto il campionato.